Concluse le celebrazioni del 1° maggio, la cui origine risale a metà Ottocento, con le battaglie degli operai sui diritti, sulla sicurezza sui luoghi di lavoro e sull'orario, diventa necessario parlare di disoccupazione giovanile, con la Sicilia fanalino di coda in Europa. La Sicilia è stata infatti nel 2018 una delle regioni europee con il più alto tasso di disoccupazione giovanile. Lo certifica la Commissione europea, che approfondisce gli aspetti della vita quotidiana del vecchio continente. I dati della Sicilia sono in peggioramento rispetto all'anno precedente. Oltre a rappresentare la prima regione italiana per numero di senza lavoro, la Sicilia è nelle primissime posizioni in Europa. È infatti al terzo posto tra 500 regioni. Possiamo sicuramente affermare che si tratta di un record. Solamente la Macedonia e le isole del nord Egeo precedono l'isola. Naturalmente questo dato, cresciuto di oltre 1 punto in percentuale in 12 mesi, descrive la drammaticità di una terra che non riesce a dare un futuro ai giovani. Alla notizia della Commissione europea, il ministro dell'istruzione Marco Bussetti ha risposto ai social dicendo: «Dobbiamo creare opportunità di lavoro attraverso una formazione di qualità, altrimenti continueremo a regalare ai paesi stranieri i nostri laureati di talento. Dobbiamo invertire la rotta». Ed infatti nei paesi dell'Unione Europea la disoccupazione giovanile è in netto calo rispetto al 2017. Per comprendere meglio il fenomeno è necessario leggere i dati delle regioni italiane del nord e soprattutto quelle di alcuni paesi europei in cui la disoccupazione è in netto calo e sono ancora tantissimi siciliani che guardano con interesse questi paesi scappando dalla Sicilia. In Lombardia ed in Veneto i giovanissimi in cerca di occupazione sono più di 1/3 di quelli siciliani, il 21%, e si scende ancora in Emilia-Romagna dove si raggiunge il 18%, valori che sembrano irraggiungibili ma che paragonati a quelli di alcune regioni tedesche sono ancora altissimi. In Germania la disoccupazione giovanile è scesa dal 6,8 al 6,2%, in Francia sfiora il 21%, in Olanda, Slovenia, Malta e Svizzera riescono a mantenere la disoccupazione giovanile su livelli accettabili, al di sotto del 10%, valori 5 volte inferiori a quelli della Sicilia.